per l'intelligente sostegno alle vittime del cyberbullismo, del sexting, del revenge porn, del cutting, delle fake news e della violenza sul web. Con questa motivazione è stato consegnato lo scorso 6 novembre, nel corso di uno straordinario evento nella cornice stupenda del Teatro Verdi del comune dell'Aretino, al sociologo e saggista siciliano Francesco Pila, professore di sociologia all'Università di Messina, il prestigioso premio internazionale Navarro, giunto alla 12ª edizione. Il premio Navarro, ideato e coordinato da Enzo Randazzo, scrittore e presidente Lions, l'associazione che promuove l'iniziativa a Sambuca di Sicilia, il paese natale dello scrittore Emanuele Navarro della Miraglia, che fu tra i protagonisti del verismo siciliano. Ritirare un premio importante come il premio internazionale Navarro per l'impegno contro la devianze sulla rete è sicuramente motivo di soddisfazione. E motivo di soddisfazione, e di questo ringrazio il patron del premio, il professor Enzo Randazzo, il Lions Club di Sambuca di Sicilia, luogo dove è nato il grande Navarro, il grande scrittore Navarro. Lo ringrazio perché significa consapevolezza, sensibilità verso un tema che ci coinvolge tutti, la lotta contro il cyberbullismo, il sexting, il revenge porn, la lotta contro la violenza sulla rete è qualcosa che ormai occupa giorno dopo giorno le cronache quotidiane. Sentiamo tutto quello che sta accadendo, bambini picchiati dopo che hanno visto la serie su Netflix Squid Game, situazioni che riguardano anche una commistione tra la realtà e il virtuale. C'è bisogno di un impegno concreto, di una forte alleanza educativa, c'è bisogno di una scuola per genitori, c'è bisogno di parlare di questi temi. E dopo la pandemia saremo ancora più provati, perché le nostre ore trascorse in rete aumentano di giorno in giorno, e anche quelle dei nostri figli. Quindi grazie al Premio Internazionale Navarro, ma soprattutto l'impegno, questa battaglia di civiltà per un uso consapevole delle tecnologie deve continuare.